Primo video della giornata, due belle GTS, una con carica grafito e diretta a Milano, e sono le 10:47 del 27 luglio 2025 con due GTS, uno con grafito, che è una cosa molto strana, però tira di brutto. Beh, la prima era pulitissima, la seconda non troppo, però questo è il primo video della giornata. Comunque dopo ne faremo altri. Poi comunque ha annunciato anche qualcosa sul binario pari, il segnale verde, però può essere anche un regionale, però non vedo niente in fondo fino ad adesso. Grazie alla televisione e buona domenica a tutti, salve.